Il mio paese. Nel silenzio, custode di speranze, gioie e misteri, il mio cuore si abbandona alla maestosità del luogo, ai sussurri dei morti che mi riportano indietro verso un tempo lontano. Sento su di me lo sguardo attento della santa, Maria Maddalena, protettrice di questo piccolo luogo ancora inviolato dalla crudeltà del mondo. Esco ed osservo la chiesa da fuori. È piccola e semplice, invita ad entrare promettendo il riposo dell'anima. Le mura sussurrano infinite storie raccontando di chi, prima di me, ha varcato questa soglia. Proseguo il mio cammino. Seguo il suono dolce di un fiume che scorre indisturbato. Giungo alla riva del velino e con le dita sfioro le sue acque. Mi volto improvvisa. Il comune imponente sovrasta le case. Il campanile suona a festa. Le luci accese alle finestre invitano la sera ad arrivare mentre il sole tramonta dietro le colline lasciando fermo per un attimo il tempo in un'immagine perfetta. GUNA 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 Grazie a tutti.